Lampeggia lucella dietro E' davanti e dietro, da sotto del loro parque lampeggia Se non mi ricordo male che inizia giusto? O no? No, come adesso? Adesso si A destra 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 E' un'altra parte. adesso a noi al passo nostro te adesso ce dovrebbe essere un paio di rami per traverso che tocca scende no i rami forse sai tagliati non c'è più no adesso tra poco anche anche però adesso ce n'è in petto pure brutto guarda avanti lì grazia io ho piano qui eh e il conflitto non è che vado giù tanto forte vai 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 quelli che va forte avanti allora dietro questo si chiama il vino nero avanti va avanti dai no aspettavo l'ultimo non vi muovete aspettavo l'ultimo beh che cazzo dai questo e quello ecco quello che li andai tutti dietro dai dai che qui noi altri li favo dai aspetta eh questa è la grande è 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